Chi giunge nel piccolo e appartato borgo di Bottenicco, una frazione di Moimacco, situata a breve distanza da Cividale, lambisce i fondi di pertinenza di un'importante famiglia di origine bolognese, stabilitasi fin dal 200 nella città ducale, i De Claricini Dompacher. In questi fondi essi innalzarono una villa padronale, una dimora dalle linee nobili ed austere, affiancata da annessi rustici risalenti alla fine del Seicento, quasi celata dalla muraglia di recinzione. La villa riprende l'antica tradizione veneta e friulana del dominio nobiliare sulla campagna per lo sfruttamento agricolo e di modellamento dell'ambiente, evidente nel giardino formale annesso che estende all'esterno gli apparati ornamentali signorili, nel parco boscoso costruito su preciso progetto botanico e nel territorio circostante lavorato e modellato dall'azione umana. La composizione che il visitatore può individuare si articola nella villa, con i suoi rustici, il giardino formale all'italiana sul suo retro e il territorio agricolo circostante. È varcando il cancello e affacciandosi alla corte interna, il cortile d'onore, che si percepisce la bellezza delle architetture, la complementare presenza di un prato verde dal disegno geometrico con piante di bosco doppiate, vasi monumentali di stile barocco. La dimora è un complesso edilizio risalente al secolo XVII. Si sviluppa all'interno in un ampio salone centrale con ambienti laterali e una grande cappella. Il giardino all'italiana. Sul retro della dimora si dispiega un esempio originale di giardino formale, con aiuole, fontane, gruppi statuari, recinzione lapidea, che sembra essere rimasto inalterato da secoli, certamente un unicum nella nostra regione per il suo disegno e la disposizione degli elementi sia ornamentali che botanici. Il giardino all'italiana fu voluto dal conte Niccolò de Claricini Dompacher, 1857-1946, che fu fine letterato, studioso di Dante, colto amante delle arti. Subentrato nel 1907 alla morte del padre, nella gestione del patrimonio familiare, volle riprendere nella sua dimora di Bottenicco la grande tradizione secolare del cosiddetto giardino all'italiana, iniziando la sua opera di rinnovamento negli anni antecedenti la Prima Guerra Mondiale. Il giardino all'italiana, realizzato dal conte Niccolò, è documentato dalle fotografie scattate dal fotografo udinese Brisighelli. Il giardino si compone di aiuole geometriche, disposte simmetricamente e separate da sentieri ghiaiosi. Le superfici erbose interne delle aiuole sono ornate da arabeschi vegetali costruiti da piccole siepi in base a un preciso disegno. Arricchiscono il giardino fontane, vasi e statue, puti e raffigurazioni simboliche, nelle quali si fa uso della pietra artificiale, un prodotto nato alla fine dell'Ottocento con l'intento di imitare la pietra naturale. Si trattava di un materiale modellabile come l'odierno cemento, che si prestava egregiamente per la realizzazione di elementi decorativi. Infine il parco boschivo, ornato di statue, ma soprattutto di specie arboree di grande pregio.